Un bambino che gioca sul piazzale del borgo di Trigoso. Così la frazione di Sesti Levante ricorda Giovannino Guareschi e l'omaggia scolpito in una statua di bronzo dell'artista Leonardo Lustig. L'opera è stata inaugurata domenica, tanti presenti che non si sono fatti scoraggiare dalla pioggia. Tra loro il figlio di Giovannino, Alberto Guareschi e le nipoti Antonia e Angelica. Mio padre è legato a questo paese a Trigoso grazie a due stati che ha passato assieme alla sua famiglia in serenità. Due stati quando Guareschi aveva 5 e 6 anni, ospitato nella canonica di Santa Sabina insieme alla madre e alla nonna, poiché il padre lavorava a Casarza Ligure come operaio militare. Un legame profondo che la frazione di Trigoso aveva già manifestato, prima con una targa dedicata e nel 2003 con la statua di Pietro Ravecca, che poi era stata rubata 11 anni più tardi. Ora grazie a un gruppo di persone, di Sestri, di Riva, di Trigoso ovviamente, abbiamo deciso di rifare questa statua che è una bellissima statua dello scultore Leonardo Lustig, in bronzo, rappresenta sempre Guareschi che da bambino giocava qui sui carugi di Trigoso. Presenti all'inaugurazione anche la sindaca di Sestri Levante, Valentina Ghio, e il vescovo emerito di Ventimiglia Sanremo, Monsignor Alberto Maria Careggio. Ai piedi della statua è stata anche apposta una targa con una frase della figlia dello scrittore, Carlotta, che spiega che molti dei lieti ricordi di infanzia di Guareschi sono stati legati a Trigoso. Sono convinto che quando poi nella vita, crescendo, ha dovuto affrontare molte prove, abbia trovato forza anche grazie alla serenità che ha trovato qui a Trigoso.